Grazie Gesù, grazie per il tuo santo nome. Grazie. Noi vogliamo fissare lo sguardo su di te, Signore Gesù. Dice ancora, avvolgeranno lo sguardo a coloro che hanno trafitto. Signore Gesù, ti ringrazio perché per me è in mezzo a piacere guardare te e te in croce. Ti ringrazio Signore perché attivi la mia vita a te. E questa mattina, Signore, il mio sguardo è orientato su di te perché così a te è piaciuto. Grazie per questo lavoro, Signore. Grazie Gesù, benedetto lo sei tu, Signore. Dio dei glori a te. Grazie Signore perché questi occhi vogliono guardarvi. Signore, vogliamo veramente il nostro sguardo si inconcili. Vogliamo perderci nel tuo sguardo, Signore. Signore, grazie per questa giornata. Grazie Signore perché il mio cuore è felice. Il mio cuore è felice di stare con te, di stare con i fratelli, di fare comunione perché tu sei, ci sei, sei presente, sei presente nella mia vita, sei presente nella mia vita. Il mio cuore è felice di stare con i fratelli, di fare comuni perché tu sei, ci sei, ci sei, ci sei, ci sei. La tua pace, la tua gioia, la tua serenità, quella gioia, Signore, che solo tu puoi dare e che in mano il mondo ricerca, Signore. Ma quella gioia la dai solo tu, Signore. E tu ogni volta che noi ci incontriamo ci riempi di questo immenso dono, Signore, perché è bello e gioioso, Signore, che noi tutti insieme stiamo davanti a te a votarti, Signore Gesù. Grazie, Signore Gesù, grazie, Signore Gesù per questa meravigliata croce, per queste tracce aperte, Signore, che mi parlano del tuo amore e del tuo amore. Grazie, Signore, per queste tracce, per te che mi accorgo, che mi spiegano a te. Grazie, Signore, grazie, Gesù per questo tuo amore mi ha confessato, ci ha confessato. Grazie, Signore, grazie. Grazie, Signore, Gesù per questo amore in mezzo, che ha in mezzo di noi, che ha in mezzo di noi. Grazie, Signore, grazie, grazie. Vau dietro di te, Signore Gesù. Grazie, Signore. In te noi abbiamo scoperto la nostra gioca e il nostro unico tesore, per il quale, Signore, vogliamo rendere tutti i nostri avanti, per avere solo te, che sei il nostro unico amore. Te che sei fedele, te che ci trovi la gioia, la salvezza, la pace. Ti voglio augurare, Signore, per il diritto, lo dà e per tutto questo nella mia vita. Grazie, Gesù, la nuova e il suo figlio. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù, la nuova e il suo figlio. Abri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Apri la porta del cielo, fai piovere su di me. Grazie Signore, Gesù, perché ci sentiamo avvolti dal tuo amore, ci sentiamo abbracciati dal tuo amore. Grazie Signore per quest'amore infinito che hai per tutti noi. Grazie Signore perché ci hai fatto un prodigio. Grazie Signore, gloria, Gesù, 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 Gesù. Grazie Signore per quest'amore. Grazie Signore.